Ciao, sono Irene e sono in vacanza con il mio cane, Luna, in campagna. Sono in Umbria, una bellissima regione d'Italia, e oggi impariamo insieme il lessico della campagna. Villa, tramonto, rondine, dondolo, legna, albero, amaca, fontanella, pozzo, panchina, tavola o tavolo, lampione, tavoli da picnic, fiore, fiori, piante grassi, o succulente, sasso, masso o roccia, vigneto, basilico, rosmarino, fichi, mele, uva, more, piscina, paesino o borgo Porte del paese Scale, gatto, ciao gatto Porta, porta, portone, strada o via Attività di campagna Nuotare Rilassarsi Giocare con il cane Saltare la corda Giocare a racchettoni Correre sotto la pioggia Dormire Dormire Cucinare Mangiare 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 Tantissimo Osservare Osservare Gli insetti Ciao Grazie per aver guardato il video E ricorda che se vuoi imparare l'italiano privatamente e individualmente con me Puoi scrivermi nel link che trovi in descrizione Così possiamo organizzare una prima lezione gratuita insieme Grazie Ciao ciao